Grazie a tutti. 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 Sì, dobbiamo fare un unico grande culo. Bene, Marbo. Siamo pronti. Ma prima, un'ultima cosa ve la chiedo. Questa è gratis. Battiamo le mani a tempo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Signore e signori. Questo è il nostro show. Grazie. Quella è un bel grello. Eh, mamma. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.